Una rosa modesta estimado dai guaporeado salframa seo e bonnetorro onore gradua. Grazie. Grazie al suo tenore, ancora a Caterina Loi. A Marcello. L'infrangere delle onde irrompe, bruscamente come il volo di un gabbiano, ad assaporare il molo. Il sale, cosparso di nebbia, rugò alta la fronte. Rimasi lì, inerte, a contemplare i fili del tempo. Un richiamo indefinito mostrò un cristallo che fuoriusciva dalla risacca. Ne accarezzai il profilo, riconobbi i carati. Brillava immensa tutta la sua grandezza. Amoreggiando col pianto, incrociai lo sguardo. Mestamente si diffuse un velo di malinconia nel vederti attraversare il mare delle sorgenti, per poi scorgerti, dischiudendo in lontananza la conformità delle acque, regalando al tramonto la stella più bella. Non dissi niente a tua madre, che mi sedeva accanto. Imbastiva un'increspatura misurando lo stesso scoglio. Tassimizzo, attio di Zugaro. Tassimizzo a Sormonte schia in tundu a Perinimanu e Garri Ordepache abbrazzan Florida d'Onzi Serra. Tassimizzo, in pudiler delentore, cantessi su sole in oprio orvioso, arrioso, fontanasa, donzi spiega, in annor de bundassia in donzi sito. Tassimizzo, a sospuzzone senza era, prachidos cantan sa canzonese, a madurande isticase prodonese, crompinde in coro donzi spera. A una dia desta, Tassimizzo, un'isione posta a nodi d'uinamento, una mamma imbrenucata a ocro sacchelo, che in sa corona precande a bocche muta. Tassimizzo a Durgali, bidamena castento in su coro, arzutta bantus a si stella sin artu, così spanto una notte da macchio e luna plena. Coro in U che in poco tempo, forse anche in meno di un mese, sono riusciti ad arrangiare una poesia di Angelina che è Mamma sprecata e di cui il maestro Alessandro Catte forse vuole dirci qualcosa prima dell'esecuzione. Sì, intanto devo dire questo, che il passaggio in musica di una poesia è un momento importantissimo, perché le poesie molte volte prendono strade diverse quando diventano canzoni, per cui è facile intuire che se Giampaolo Melio non avesse scritto Addio Nuovo Ramada, forse nessuno saprebbe chi era il canonico Solinas. Se non fosse stata messa in musica la Ninna Nana di Antonistene, nessuno o pochi saprebbero chi era Montanaru, e così via dicendo, per Nanni Dumeu, per tantissime poesie che poi sono diventate delle canzoni di grande successo. Non c'è una motivazione particolare per cui una poesia si incontra con una musica, c'è una situazione che
definisco di feeling, di incontro immediato, e che fa nascere immediatamente una melodia. Io mi occupo di coralità più o meno da più di 20 anni e qualche poesia l'ho letta, e qualche poesia sotto mano mi è capitata. Quando mi è stato dato il primo libro di Angelina, io sono rimasto molto stupito, perché il livello qualitativo delle poesie mi ha lasciato senza parole, per due motivi. Primo, perché utilizzare delle immagini come utilizza lei, utilizzare la lingua con questa maestria, vuol dire immergersi in un mondo che è il nostro mondo, che è il mondo della Sardegna, però non è facile da fare, basta leggere due parole e si entra in un'altra dimensione. Questa è la bravura ovviamente di un poeta. Per me è stato un momento molto importante, perché mi ha risolto un altro problema. Non esiste repertorio per coro femminile, quindi ci sono delle cose che ho scritto io, ma io non sono di certo un poeta, e ci sono delle cose che vado a prendere dai poeti. Voi capite che il 90% dei poeti, se non il 95%, sono uomini, e il punto di vista delle loro poesie è quello di un uomo. Finalmente ho trovato un punto di vista femminile, per cui posso mettere in musica delle poesie che andranno cantate da delle donne e che sono scritte da una donna. Questo vuol dire, per me è importantissimo, perché il coro Ilune, come tutti i cori femminili, la prima cosa che devono cercare è l'identità femminile, cioè trasmettere delle canzoni, delle emozioni che parlino al femminile. Mamma Spregades è una poesia bellissima, struggente, come moltissime poesie di Angelina. Io in verità avevo iniziato da un altro capolavoro, che lo ritengo un capolavoro, che è In Sapranta de Zaman, che ritengo un capolavoro, una poesia bellissima, che spero di portare in musica, perché è anche molto spesso le poesie bellissime sono anche difficili, quindi portarle in musica, rendere giustizia a quelle parole diventa complicato. Noi abbiamo fatto un lavoro velocissimo, abbiamo cercato di prendere la parte più importante di questa poesia, ma già vi dirò che dalla settimana prossima rismonteremo la canzone per aggiungere la parte che noi non siamo riusciti a fare per stasera. Però penso che la linea melodica renda già l'idea un po' di questa poesia che diventa canto. Intanto la poesia parte da un presupposto, e che questa parola che ritorna spesso, e che questa è Stella Lucente. Penso che tutti abbiamo una Stella Lucente, tutti abbiamo nel cielo un'assenza, una persona che non c'è più, una persona che ci veglia, una persona che guida probabilmente i nostri passi, così come c'è l'Angelina e ritorna spesso in tante poesie. Quindi questa parola che ritorna, che ha una grandissima forza. Pregate mamma, pregate. Queste parole che ritornano spesso, un'esortazione alle mamme: pregate ancora, pregate, non stancatevi di pregare. Mamma spregate, si Stella Lucente, Sabba in sorrio, dai monte falande, dulce poesia, intorratamente, de rara armonia, sao che valente. Pregate mammas, pregate. Cherzo sar gracia, dai chelo crumpidas, su riso, suento, su sole spargende, cherzo galassias, in cori stichidar, sa vida de chidar, sa luna iochende. Pregate mammas, pregate. Mammas pregate, si Stella Lucente. Da
Chiedo a Angelina di riscaldarsi perché fra un po' arriva il tuo momento e nel frattempo Caterina Lui ci legge le ultime due poesie che sono L'Alba e Simai. Un po' il testamento poetico, a mio parere, di Angelina Soggia. Se la primavera non fosse appena finita, sarebbe qui, con i suoi fiori di campo semplici, profondi. Il ripetersi del passo cadenzato si gode la terra madre. Sarebbe qui, come l'oro del grano, come la luna che scende, risale, riscende. Tra gli allori un filo di perle rimane. Sarebbe qui, senza ombre, senza giacca e cravatta, senza spartiti affissi sui muri. La via maestra avrebbe invocato l'alba. Sin mai. No appaeschire mai s'appacattare s'arrasto mio, a postir dessa temporada che ne perde su passo. Sin mai dia succedere, a dare un senso s'andare mio, a parvettare su cielo, poi idere dai sardi plumanna, si spirpitto de soltimombra prena e luce, ispartinande ozza arderosa. In saenna e scancià, che in sos ultimo orguzzo de tinta caparrana, bordasso a companzia tempo buono e polare, de sabba capocolliu su capiale all'imperare. Riprendiamo e concludiamo con questa serata di presentazione con la voce di Angelina Soggia, che vorrei ringraziare per questo grandissimo e bellissimo dono che ci hai voluto fare a tutta la comunità. Grazie Angelina, grazie davvero. Sabia che è incumentato questo vicino, a tutta io pensavo fuori di questo momento. Un conto è sta scrivere in intro il sormuro de domo, su il narre non mi manca, ma bocare pronte, deluleggere a bocarta, oggi mi pone di nanneo. Provo a non pensare, sul filo de prendere sono medas, oggi sa chi allega dessa poesia. Ciao che adesso poeta è solo sul primo passo, ma sul compito per umano lo è voi. Spetta da voi a giudicare e a dare un voto. Dai noi nasce questa passione di scrivere, sa risposta più l'estra di avesse, bontate per fezza e ziupera. È vero, in dono sa parola poesia, fico mente a narre babbo, mamma, abba o pane. D'ogni occasione buona poi sterre carcottata. Babbo de pedeste naschiu 20 anni. A proposito, contassa terapia e tattana carta, che babbo aveva appena 7 anni e fittera che in cui in suo babbo su, ci portò. Fissu 1978, sciannata in mala, che per de asci non poteva essere. Non vai a paponzu, né po sa gente, né po su bestiame. Ci portò, che natte los pastores, nanca se mi dande una lamenta. Babbo, nanca discurtau tutto questo desispero. S'arrizza dai sa preda in mussetti e l'innarada. Mannai m'aggassau scia corona, che principe a me è su mezz'ora. Scischio de borvennere in favore. Borfachio, un'annata tottuona. Questos pastores nanca si son compiaus a pare, e torraus a vita, nanca contana, meravillaus, sa tirata di un pipiu di quest'edade. Assatterà la bimamma, chi hai a memoria ona, e poi non fa che sire, quando non fidora, non scontamme dal grobbe anticas,
e noi che pure che colleghiamo li ascoltiamo a bocca aperta, commente che essere partendo su un amore audace. Crescendo, non vedevo differenza, bocca è bella, baia dentro ed uomo, e bocca è bella, baia da banda e ora. So schessa, ci sono là il fino in mastro, toccana, ballana e cantana che facciano su cruere da terra. Ma non baia solo divertimento, questo è succero, a posti che ognuno ci ha servito a giornata. E commente scrivo, in sta prima pagina del suo libro, in questo guerro di ida, baia persone notorie, de manos e de mente, che han codiato sul lume scritto. In suo chinato mio, in tassaira e benista, c'ha che getta questa poesia più bella. Pare di strano a lamentare a dir dosi, paria che non abbiamo nuda e abbiamo su tempo più bello. Bardia paria solo su nostro, dogna die non scorria da un sole per un anno e una bicocca con nos umbrare, un uchelo claro e a Dio grazia di ritornare. Femmina facende a mamma, che imbrozzolo di cambiare e madri che de tornare. Terata sposto cennurino e impredato l'ongor de cagrupare. Fainar de ascher, de manos e de broccas, un butto da bavrisca e un andalieni de miradas e promintas, una macchia di noche, vinsar femminas più bellas. Quando mi sono posta a scrivere, non ho potuto avere a manco di aumentare a soschi decenni e a soschi crescano a bennere questa pagina di vita. A noi sono una schia, cioè torrà e a quattro sorballo. In questo libretto che stiamo presentando non molti tessitori, che in questo intento ci dimmo sta trama. Vedendoci su un bene che si scrive, non da perdi, e sto collidor due tempos, tempor buono e tempor malo, ideas che devono florire e speras perché non si capove da rizzare. Mantene dischidos o sentidos e dane rispostas a chi è parola nuova. Dando a sannare, sa poesia che miracolo. No, antes, abortar mi pare di un macchine, un vissi o piurgalo, un'illusione. Ma non potessi immaginare su un bene che mi ha fatto questa compagnia. Tutto è cominciato in questa notte di sogno, questa notte lunga, irvetando una veschida che paria di non arrivare più. E sicuramente, su che giochio a fianco, idono sogni levi, ma poter più cercare un invento che non arredai sopra. Gira e rigira, mi colà sempre in dainante un uozo e una pinna. Lo sciappo che causca in fide, un'ispezia etropea che in una corria lunga, poche poter abbastare in tutto. Manco più lui mi sia, andata e sono certo a Sattero, a grucare un monte e prano florios, sole e mare per tunto, dai che un manto di steddo lupiane. Non sta a caso, su titolo che la podà questo verso mio, steddos. Steddos è questa parola che più ci incanta su poeta, che è luce, passione, bellezza. E te di avesse una notte che mi steddos, quando una lacrima ruede da un secco biso, che in questo sentito vos presento las poesias mias. E a tutti os che ci sono, grazie. Grazie ad ognuno di oggi, a paesanos e stranieri, possa compagnia che mi cercando in quest'ora serena. E a mentarvos che oggi la regalia più bella l'hai fatta a soschi non bisogna. E se hai spiacere di leggere sul verso mio, lo agattai tutto in primo posto. E grazie di questa ospitalità a Luciano e a Giannina. Oggi, in un coro umano, non ci hanno posto a disposizione la bellezza di questo luogo. E grazie a Manna, vostra a voi stessi, a Vannina, a Silvana e a Caterina, a Ocrus Gonzalez,
hai accettato di mi dare questo onore. Ognuna di oggi è stata distinta e preziosa. Vos ha corrido in manos un mato e rosas. A una les ha explicado sus connotados, les ha estorrado oque que imparado las tintar d'oro. Ha esquidado sonos e florido as figuras, animado domos e carreras, misurando sabores e colores. E hoje, lo dipimos a questa passione, si impara a morfare